il suono della natura le cicale le cicale vivono una sola stagione però quella stagione la vivono bene la vivono intensamente cantano a pieni polmoni e anche noi uomini viviamo una sola stagione possiamo campare fino a cent'anni ma in fondo a una stagione sola e impariamo ad alle cicale cantiamo la nostra canzone evitiamo di far sì che alla fine della nostra stagione chiudiamo gli occhi avendo ancora delle note che non abbiamo cantato